Gli alloggi effettivamente cominciamo a prendere mano a tutti quegli alloggi vuoti che sono dell'edilizia popolare, che sono tantissimi dati dichiarati. Qualcuno dice ma devono essere ancora ristrutturati, devono essere sistemati, fatelo. Ce lo aveva detto appena ieri il presidente dell'associazione che riunisce i proprietari di case. Oggi una risposta è arrivata a Feltre, dove si è discusso dei problemi dell'abitare in provincia di Belluno, innanzitutto dal fondo Comuni Confinanti. Daremo ai comuni una grande disponibilità finanziaria, ripeto una grande disponibilità finanziaria nella programmazione dei 3 anni successivi perché possano nella piena autonomia realizzare una serie di unità abitative per i loro bisogni e anche per quello che serve sul territorio. C'è richiesta da parte di chi mette su famiglia, di chi va a vivere da solo, di chi viene a lavorare nel bellunese. Il trovare casa diventa un problema serissimo, ma per tante persone, non per nuclei specifici di famiglie, persone appunto che cercano di venire qui professionalmente parlando, persone che hanno problematiche, persone fragili e comunque situazioni anche che vedono spostarsi il trend dell'età verso un'età più matura, più adulta e quindi situazioni magari di monofamiliari oppure situazioni di fragilità e quindi un insieme di un tessuto sociale che necessita di risposte. Ormai non vuol dire più riferirsi solo alle aree un po' più marginali, ma vuol dire riferirsi a tutte quelle persone, specialmente quelle che abitano nella cosiddetta, quelle che vivono, che si trovano nella cosiddetta zona grigia, ovvero tutte quelle persone che hanno bisogno di una soluzione abitativa e che oggi il territorio fa fatica a dare in virtù di tutta una serie di situazioni contingenti che si sono venute a creare negli ultimi anni e che determinano appunto una scarsità di alloggi disponibili. Una questione che è sentita e che deve essere affrontata a tutti i livelli, dal comune alla provincia alla regione. Abbiamo tantissimi aspetti diversi che vanno valutati attraverso gli ambiti territoriali e sociali per cercare di dare una risposta non solo a chi si trova in un disagio economico, quindi rientra nelle graduatorie ATER, ma a tutta quanta una serie di altre problematiche che sono quelle dell'immediatezza di chi perde l'alloggio, dei giovani che devono farsi una famiglia, delle famiglie monogenitoriali che si trovano in difficoltà, di colui che si trova a dover trovare un alloggio per poter affrontare il proprio luogo di lavoro in una zona dove magari gli alloggi non ci sono.